Buonasera a tutti, bentrovati, più forte l'applauso è più bello. Ci troviamo a Budoni e questa sera il nostro viaggio dentro i percorsi della tradizione e le note dello spettacolo in Sardegna fa tappa qui, in uno degli angoli più belli e suggestivi dove regna il mare, l'ospitalità, la bellezza, una stagione lunga tutto l'anno. E questo anche per voi che ci seguite da casa è l'abbraccio di tutti gli amici che stasera sono in piazza con noi. Evviva Budoni! Bentrovati davvero, bentrovati. Abbiamo aperto con questi fiati, con questi respiri della tradizione. E colui che ci ha condotto dentro questo viaggio senza tempo e nello spazio vasto e sentimentale di Sardegna è un giovane che tutti amiamo e apprezziamo. Quindi un saluto a Roberto Taggiano. Ma stasera apriamo in una maniera davvero speciale il nostro incontro, anche perché lui ha intimamente raccolto nel corso degli anni tutta la musica che intorno a lui ha avuto modo di manifestarsi e di esprimersi, le note, la sapienza degli antichi, la poesia, la forza di un'isola. E lui ha dato una voce alla nostra isola e alla nostra terra e ha dischiuso davvero tante porte nel mondo, e grazie a lui abbiamo viaggiato lontano. Stasera è con noi Andrea Parodi. Andrea Parodi, ben trovato ad Andrea. Tutta la gente in piedi saluta il tuo ingresso e un grazie d'apertura. Non hai ancora fatto niente questa sera, però tutti ovviamente premiano la bellezza delle cose che hai sempre fatto e regalato a un'isola intera. Benvenuto a Budoni, Andrea. Grazie a tutti innanzitutto. Si sentirà anche da come parlo che non sto particolarmente bene stasera. Sto cercando di riservarmi tutto il fiato per cantare. Io a Budoni ci vengo da diverso tempo, anzi proprio negli ultimi anni l'avevo scelta un po' come il posto dove venirmi a divagare. Però la vita è fatta di tante cose, insomma ho avuto un brusco stop. Purtroppo, invece di farlo dire a lui, lo dico io, sono 13 giorni che non mangio e vengo nutrito artificialmente anche oggi. Spero comunque di poter cantare molto confidenzialmente, quindi su tonalità molto tranquille alcune canzoni, perché per me cantare è veramente la migliore medicina e la gente è il catalizzante di tutto questo. Io penso di aver avuto una vita fortunata, fatta di tante emozioni come quella che provo anche qui stasera, a partire dall'affetto. Però sono un cantante e voglio cantare. Farò delle canzoni, ripeto, sicuramente non farò No Poto Reposare perché non sono in condizione di cantare. Però vi voglio proporre delle altre cose che spero gradiate. Grazie. Bravo. Andrea Parodi questa sera, come in tante delle sue avventure musicali, è accompagnato da uno dei più grandi, da Gianluca Corona. Andrea Parodi. Grazie. No, quella che dicevo prima non la faccio, però un pezzettino dall'Ave Maria mi farebbe piacere anche a me cantarla e salutarvi con questa, che sia una preghiera, però è una canzone in Sardegna, un po' il nostro inno nazionale. Ne canto un pezzettino, vi ringrazio di cuore perché siete stati di un caloroso e questo serve per poter stare qua sul palco.
Dios ti salve María, que eres de gracia llena y de gracia en la vena y la fuente. El Señor omnipotente contigo siempre ha quedado, porque ti ha conservado inmaculada. Porque ti ha conservado Beata e laudata e soprattutto tu gloriosa mamma, figlia e sposa Gesù. Vede in tu su fiore che sfrutto del suo seno. Gesù, fiore Gesù, fiore divino, Signore nostro, e pregate a figlio vostro. Sos pecadores, quito tus errores, nos perdone. Esa gracia nos done in vida e in sa morte, esa dichosa sorte in paradiso.
Grazie, arrivederci. Ciao Budoni. Bravo! Ciao, grazie. Il numero uno, Andrea! Andrea Parodi, Gianluca Corona. Andrea, la lezione di vita e d'amore che tu stai dando in questo particolare momento della tua vita ed esempio per tutti, e credo che il grazie di chi si è innamorato sulle tue canzoni, di chi ha amato la tua voce, di chi vede il tuo futuro ancora ricco di canto, parta anche da qui, da questo affetto immenso che la gente, soprattutto ora che hai tirato fuori questa tenacia e questa bella forza, ti sta tributando. Grazie davvero, Andrea. Io ringrazio tutti. In questi giorni c'è in giro questo mio disco che è un po' questi 9 anni con 5 perle dentro. C'è Non posso riposare cantato con Noah. Ci sono delle cose dal vivo che sono quelle cose che si tengono per noi quando ci incontriamo con altri artisti e ce le teniamo come ricordo. Volevo dire questo, non è la forza di venire sul palco, perché c'è gente che ha cantato sul palco, un mio amico carissimo con cui ho avuto anche un notevole successo, ha passato la vita su una carrozzina. Ecco, ho proprio bisogno della gente, staccare di colpo da quello che mi ha dato vita sino ad oggi. Mi sembra come staccarsi da una di quelle cannule delle chemioterapie che faccio, tutto lì. Io vi ringrazio perché per me è stato venire a prendere veramente una medicina, quindi se vi ho dato qualcosa voi me ne avete restituita molto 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 di più. Grazie e buonasera a tutti quanti. Ciao. Bravo, Andrea! Grazie Andrea, grazie davvero. Prego Valentina. Sindaco, a lei ci siamo salutati prima. Allora il microfono per prima a chi lo diamo? A lei? Tanto buonasera a tutti. Vi ringrazio di aver accettato il nostro invito, perché stasera è sicuramente una sera speciale. Mi viene un po' difficile ricordare il povero Andrea Parodi perché sono emozionatissimo. Abbiamo voluto organizzare questa serata perché purtroppo l'ultima apparizione che ha fatto in piazza l'ha fatta qui a Budoni ed era il 26 agosto del 2006. E appunto che insieme agli altri componenti del centro sociale abbiamo voluto dedicare questa serata proprio in sua memoria. Abbiamo voluto pure che far passare queste qualche ora di divertimento, invitare qua con noi la signora Franca Pinna e la sua band, perché sicuramente nessuno meglio di lei può rappresentare quest'artista che purtroppo ci ha lasciato. Ci ha lasciato qualche anno, poco più. E io lo vorrei ricordare
e salutare, ma non solo a lui, anche agli amici di Budoni che purtroppo sono tanti che in quest'arco di 1 anno e mezzo ci hanno lasciato con la stessa malattia. E lo vorrei salutare appunto con un grosso applauso di volto a tutti coloro che da quella malattia ringrazio ancora, ringrazio la signora Valentina per la sua presenza e ringrazio ancora la signora Franca Pinna con la sua vena. Grazie, grazie, passo la parola a signora. Grazie, buonasera a tutti e ringrazio il Presidente del Centro Sociale degli Anziani e tutto il direttivo e tutta l'associazione per la grande sensibilità che hanno dimostrato nel voler ricordare la voce della Sardegna. Quella voce che si è spenta definitivamente nel mese di ottobre del 2006 e che però rimane sempre viva in mezzo a noi, perché vivo e forte il suo messaggio, vivo e forte il suo legame con la terra sarda, con la cultura sarda, vivo e forte il suo legame con il nostro piccolo paese, con la nostra comunità. Io so che amavate passare molto spesso le vostre ferie qui, eravate degli amici, con sua vita abbiamo fatto delle chiacchierate insieme, siamo stati spesso insieme. Ricordo ancora la sua grande sensibilità, la sua grande comunanza alla nostra comunità, la sua grande vicinanza alla nostra comunità. Una delle ultime esibizioni in pubblico, è stata ricordata adesso dal Presidente, è stata proprio qui dietro, pochi metri da qui, il 26 agosto del 2006. Era una serata un po' particolare, c'era il gruppo di Giuliano Marongio e lui ha portato un valore aggiunto a quella serata. Andrea Parodi portò un valore aggiunto a quella serata, portando grandi emozioni in tutti noi. Si era emozionato anche lui, mi ricordo che mi sono avvicinato al camerino e mi disse: mi ha fatto più bene questa serata che tutte le iniezioni, tutte le flebol che mi stanno facendo in questi giorni. E mi ha fatto più piacere la vostra vicinanza, il vostro affetto, il sentirmi così vicino che tutte le sale di calcio, tutte il glucosio che mi hanno iniettato in questi 10 giorni, perché mi ha detto: è 10 giorni che non faccio altro che flebol continue. Però la vostra presenza, la vostra comunanza, la vostra vicinanza stasera mi ha fatto talmente bene. Questo ha emozionato e commosso tutti. È stata una serata speciale, la ricordiamo ancora e fa piacere che persone sensibili come il centro sociale ricordino ancora la voce della Sardegna, la vera voce della Sardegna. Quindi benvenuti a tutti, benvenuti agli ospiti, benvenuti a lei signora Valentina, benvenuta Franca e al tuo gruppo. Andrea era la voce sarda al maschile, Franca è la voce sarda al femminile, e lei è l'esempio ancora della cultura, il portare avanti la nostra cultura, le nostre tradizioni attraverso il ritmo, attraverso il canto. Come un grazie particolare anche al nostro gruppo folk, avete visto che quanto sono bravi, quanto col ritmo portano avanti, con la danza, con le loro movenze portano avanti una fetta della nostra cultura anche loro, quindi li incoraggiamo a continuare in questa strada. Io ho già ho prevenuto il tuo suggerimento, Franca. Da circa 10 giorni, sulla Nuova Sardegna, abbiamo fatto un sondaggio, stiamo cercando un sondaggio per intitolare proprio questo teatro. E stranamente ieri mi ha chiamato la giornalista della Nuova Sardegna che ha promosso questo sondaggio e mi ha detto che è nettamente in testa il nome di Andrea Parodi, quindi con molta probabilità questo teatro si chiamerà Teatro di Andrea Parodi. Quando sarà questo evento saremo costretti a chiamarlo ancora, vi vorremmo ancora i nostri ospiti per dedicare, per commemorare ancora questa cosa. E signora Valentina, io mi emoziono quanto lei, se la sera veramente prevarrà questo nome ci sarà il nostro impegno a rispettare la volontà popolare e lo chiameremo veramente Teatro Andrea Parodi. Io mi emozionerò quanto lei. Grazie per la vostra presenza, grazie per voi. Valentina, vuoi dirci qualcosa anche tu? Sì, io vorrei, anche se devo dire che sta prevaricando un po' l'emozione, perché come succede sempre, devo dire, quando si parla di Andrea, per me naturalmente, però stasera in modo particolare, uno perché è stata un po' quasi una sorpresa, un po' un'improvvisata, e rischiavo anche di non poter venire, invece sono felice di essere arrivata. E poi perché a Budoni era da diversi anni veramente una tappa proprio di felicità per me, nel senso che venivamo a trovare Giovanni e Maria Teresa ogni volta che potevamo, Francesca e tutta
insomma, tutti loro. E era un momento sempre per star bene, volevamo stare anche un po' di più, insomma, quindi è un discorso anche personale, quello di questo contatto con Bodone, quindi mi fa veramente piacere anche tutta questa iniziativa del teatro, che per me è una sorpresa stasera, no? Avere tutte queste notizie, quindi grazie. E poi sapere, ecco, che ricordo benissimo una sera che io non c'ero, quando Andrea ha cantato qui, era una sera particolarmente carica di difficoltà e quindi di conseguenza di emozione, quindi insomma, ha un triplo senso stare qui. Grazie. Grazie Valentina. Prima di andare via ti devo chiedere una cosa. So che tu hai dato tanto amore, Andrea, hai dato 2 splendide bambine, veramente, ma è vero che ti sei innamorata di Andrea a 15 anni? Ebbene sì. Signori, appena, per la prima volta che l'ha visto, almeno io so questo, e poi dimmi se non è vero, sei rimasta d'incanto, proprio non riuscivi neanche a parlare e ti sei innamorata di questo sardo. Attraverso il teleschermo. Ecco, questa è una cosa... È vero, mi ha un po' fulminato lui, ovviamente ha giocato tanto la sua voce, devo dire che quello non l'ha fatto solo a me, quell'effetto lì, chi l'ha visto per la prima volta, quella serata, è rimasto veramente letteralmente scioccato. In Sardegna, perché c'era anche il valore aggiunto della lingua sarda, che i sardi ovviamente si sentivano rappresentati. Orgogliosi, certo. Esatto. Chi non era sardo invece come me, che ha scoperto, io lo dico sempre, sapevo che la Sardegna era una delle regioni italiane e poco più, sapevo poco più. Non sapevo ci fosse una lingua, non sapevo ci fosse tutta questa ricchezza e sono ancora qui, cioè, e questo ci fa piacere. Per me, sì, Andrea mi ha... Sì. Sì, assolutamente, mi sono sentita adottata e me la coccolo, questa cosa mi piace. Ci fa piacere, ci fa onore. Grazie Valentina. Un omaggio floreale, bellissimo. Il signor Sindaco ha detto poc'anzi che la maggioranza vuole che questo bellissimo teatro venga dato il nome di Andrea Parodi. Non so se lo sapete, ma noi l'altra sera, Franca Pina si è esibita a Terralba, nel teatro di Terralba, molto bello, e l'assessore alle politiche sociali mi diceva, non so se tu lo sai Valentina, che hanno dedicato una via ad Andrea, a Terralba. Il primo paese in Sardegna che a Terralba ha dedicato una via al nostro grande amico, al grande cantante, a questa voce indimenticabile, all'amico Andrea. Te lo comunico qui, se non lo sai, te lo comunico adesso io. L'assessore anzi mi ha detto fai di tutto per dirlo e di divulgare questa notizia, perché per noi Andrea era e rimarrà sempre uno dei più grandi artisti. Va bene? Era questa notizia. Bene, il presidente qui, signor Sebastiano, mi dice che dopo, alla fine, Valentina dovrebbe ritornare sul palco perché c'è qualche altra cosa. Bene? Certo. Va bene, ci vediamo dopo, ciao. E questa sera, alla presenza di Valentina e Andrea che da lassù ci guarda, ho voluto appunto dedicarle questa bellissima canzone. Grazie amici. Grazie a voi. Io chiamerei sul palco i miei amici di cordata. Prego, accomodatevi. Intanto Prego. voglio ringraziare Franca per la magnifica serata, è sempre un piacere averla qui con noi. Devo dire che sta galvanizzando sempre di più i miei concittadini, vedo sempre entusiasmo, vedo sempre nuovi cantanti, ogni volta che vieni tu nuovi cantanti si azzardano e qualcuno diventa anche bravo, sì, è una cosa stupenda. A parte gli scherzi, complimenti per la serata e per le emozioni che ci avete dato tutti quanti. Grazie ancora, speriamo di avervi ancora nostri ospiti. Senz'altro ripeto, fra qualche mese, quando chiuderemo questo sondaggio,
penso che potremo rivederci tutti, compresa la signora Valentina, per cui sì, sarà una serata stupenda anche quella. Grazie intanto per questo che ci avete offerto oggi, grazie al centro sociale per le emozioni che abbiamo. Di fermarvi ancora, perché subito dopo ci sarà un rinfresco per tutti. Ringrazio che sono venuti qua su i miei amici di Codata, perché senza di loro non avremmo potuto neanche fare questa serata. Ringrazio la signora Valentina, la signora Franca Pinna e tutti i suoi componenti, anche Celetta. Grazie. In onore Andrea Parodi consegniamo nelle mani della consorte una targa ricordo che abbiamo voluto appunto fargli omaggio. Possiamo leggere cosa c'è scritto, signor Presidente? Ricordo in memoria di Andrea Parodi, Associazione Centro Sociale Budoni 2008. O pensamento t'assicuro che a te salutiamo forte t'amo sin essere possibile d'angelo si spirito invisibile piccavo sa sforma se fura. Grande applauso, dai, tutti insieme Andrea. Sul sole e sosiste cos'è e formavo un punto bellissimo protenere pro poter dispensare cada bene un mondo bellissimo protenere pro poter dispensare cada bene no poto viver no che n'amargura lontano da te amato coro hanno da valsa bella natura si no esta curso su me un tesoro. T'assicuro che a te solo bravo cattavo
non potrò riposare, amore coro, pensando a te donzi momento, noi stesi in tristura, prenda e oro nei dispiacere. O pensamento, t'assicuro che a te solo bramo, cantiamo forte t'amo, t'amo e t'amo, se m'essere possibile d'angelo, spirito invisibile, piccavo, sa sforma se furavo, dai che lui su sole e sosiste, dos'è e formavo un tuo bellissimo protetto